19. Per questa spinta di Pichet da Bertoneri su punizione di Colomba, Lobello indica il dischetto. Lo stesso interno sinistro avellinese non sbaglia. Questi sono i miei sogni. Questi sono i miei ricordi. Non sono solo la semplice memoria di eventi, ma rappresentano l'amore per l'Avellino e la mia terra. Per un passato che possa servire per il presente e il futuro. La maglia verde ha rappresentato, e mi auguro che rappresenti in futuro, il simbolo di un riscatto. Testa alta, palla tra i piedi, lanci millimetrici, freddezza dagli 11 metri, fascia rossa al braccio in tante partite, maglia verde e numero 10 sulle spalle. Così ti ricordo, Franco Colomba. 5 anni vissuti intensamente, tutto è incominciato il 21 agosto 1983 con la partita con l'Empoli in Coppa Italia. Da lì in poi, un amore incredibile e vero. Tanti i tuoi gol importanti, come i 2 contro la Juventus, il primo in una partita di fine anno in cui perdemmo 2-1 e il secondo sul rigore, contro la Lazio. Una tua rete ci assicurò la permanenza in Serie A e un gol all'esordio, 4-0 al Milan, e altri. Lo so che hai fatto il possibile da allenatore del mio lupo nella stagione 2005-2006 per salvarci dalla C1, perché avresti voluto consolidare quell'amore per questa terra e farci gioire ancora come quei meravigliosi anni. Hai detto: mi ha fatto piacere essere parte di questa città. Ho giocato sempre con cuore e cervello. Avellino rimane nel mio cuore come una tappa fondamentale della mia carriera. Con noi tremava il Milan, la Juve, il Napoli. Vinicio, che allenatore, che squadrone, con Agostinelli, Dirceu, Tovalieri, Bertoni, Schachner. Franco, abbiamo vissuto grazie a te momenti incredibili. Spesso non si conosce il valore di una cosa finché non diventa ricordo. Grazie, Franco. Grazie. Sai, questi sogni sono la mia macchina del tempo. Mi riportano indietro e ricordo. Però spesso mi riportano anche in avanti. E allora spero che arrivino momenti migliori. Ce li meritiamo. Se li merita il nostro Avellino. Forza lupi, sempre. I see trees that are green. Ma il rinfallo a spalancare la porta davanti a lui. Che fa felice Angelino, confermandosi goleador. Che bei sogni. Ma nella realtà
meritiamo l'arcobaleno dopo tutta questa pioggia che stiamo prendendo.